Dopo la tromba d'aria, la polizia e la conta dei danni, ora Morgano, ma anche Quinto, Istrana, Vedelago e Castelfranco attendono che il governo batta un colpo. O meglio che arrivi l'approvazione per la dichiarazione di calamità naturale che darebbe il via alle procedure per gli indennizi. Un tema importante per molte famiglie, soprattutto, come ci ha confermato il sindaco di Morgano Daniele Rossirolla, per quelle non coperte da assicurazione. La media dei danni si aggira intorno ai 30.000 euro per abitazione, che incide non poco sui bilanci familiari. E pare non sorrida anche chi a suo tempo si è assicurato, perché in molti casi avrebbe scoperto franchigie così alte a fronte di premi bassi che per ottenere il rimborso gli edifici dovrebbero essere stati rasi al suolo dal vortice d'aria e grandine. A insistere per l'approvazione da Roma la Regione Veneto con il governatore Zaia, che già nella tarda serata di lunedì aveva inviato l'assessore regionale alla protezione civile Bottaccini per avere subito il quadro della situazione, che anche per il prefetto di Treviso è seria e merita dal governo centrale la giusta attenzione. Ho sentito i sindaci delle aree che sono state colpite l'altro giorno dalla tromba d'aria, solidarietà ovviamente da parte mia e di tutta la prefettura alle famiglie che sono state colpite, molte abitazioni, diverse ahimè anche quelle che sono le attività e quindi ahimè si è inciso veramente sulla vita delle persone. La prefettura è comunque al fianco dei sindaci per dare una mano.